Frate, oh frate, dai fratello il cazzo, che hai mangiato ieri sera? La sorca, che hai mangiato? La sorca, la porchetta e il fratello oggi eh, scacaccia il fratello, vedi quanto sei stupido tu, vedi? Frate, la porchetta la devi mangiare, frate, ma levate di coglia, frate, sei nervoso ma, mannaggia Crispi, Crispi, guarda c'è tutta la cristoteca, fratello, devi stare tranquillo, vieni con me, dai, che ti faccio una bella carezza, fratello, ma io non ci vengo, vieni con me, fratello, vieni con me, fratello, no, il fratello è nervoso, è nervoso, fratello, sei uscito dal bagno, eh fratello, fratellino bello, cacolino, eh, sei uscito, hai fatto tutta la cacchettina, fratello, siamo pronti? Ah, fai un giletto, fratello, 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 rispondi, io metti il giletto, e poi vai qua a che, fratello, com'è? Fratello, dai, vaici, fratello, dai, dira un po', è una bella macchina, fratello, dove va, fratello, fratello, va a prendere gli occhiali, fratello, guarda, però sta zitto, fratello, vieni o no, un'amore, fratello, e beh dai, basta che ce l'hai, vi dico io, Guarda quanto sono belli, guarda quanto sono belli, guarda quanto sono belli, guarda quanto è, sei un fratello, siamo tutti fratelli, il signore ti insegna questo, vero? E ma il signore? Niente Frate, oh, tu guinchi l'acqua Frate, ora la puoi piama Fratello, ti dico io Armaniamo la porchetta, fratello, no? O maniamo un po' di porcina? Magna la figa Oh, ma la quant'è che la manierai? E' un po' di porcina